sarai vento, canterai. Se sarai acqua, brillerai. Se sarai ciò che sarò, e se sarai tempo, ti aspetterò per sempre. Se sarai luce, scalderai. Se sarai luna, ti vedrò. E se sarai qui, non lo saprò. Ma se sei tu, lo sentirò. Ovunque sarai, ovunque sarò, in ogni gesto io ti cercherò. Se non ci sarai, io lo capirò, e nel silenzio io ti ascolterò. Sarò terra, mi alzerai. Se farà freddo, brucerai. E lo so che mi puoi sentire. Oh, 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 oh. Dove ogni anima ha un colore e ogni lacrima il tuo nome. Sarai vento, canterai. Ciao dal vostro ukulele coach. Come sapete io non guardo Sanremo, ma in questo caso ho fatto un sondaggio qui sul canale, proprio in un post, e voi mi avete suggerito questa canzone. Ho chiesto chi avesse guardato o no Sanremo, se c'era qualche canzone che valeva la pena di farne un tutorial. Diciamo, mi sono fidato di voi e mi avete consigliato bene questo bellissimo brano di Irama. Quindi andiamo subito a vedere con che accordi lo si fa e poi tutorial. Ma prima di tutto ricordatevi di iscrivervi al canale e spuntare anche la campanellina se non l'avete già fatto. Inoltre, se vi piace questo canale e questi tutorial, ricordatevi di mettere un bel like, magari lasciare anche un bel commento se vi va, se vi piace il canale ovviamente, e magari condividere anche questi video, che andrete comunque a sostenere almeno in parte questo canale. Inoltre, se vorrete anche sostenerlo economicamente con l'acquisto dei piccoli gadget, troverete qui sotto il link di riferimento, quindi vedete voi. Qui sotto più che altro troverete anche il testo accordi della canzone, che è gratuito e che non c'è bisogno di alcuna iscrizione a nessuna piattaforma o altro. Quindi andate qui sotto, cliccate sul link di testo accordi della canzone e avrete il vostro PDF. Quindi questi gli accordi: abbiamo il Do, il classico Do, che prenderò però con il medio perché sarò comodo a passare sul Mi minore. Quindi abbiamo il Mi minore, poi il Fa, il classico Fa maggiore. Poi il Fa minore, che andrà fatto così. Quindi prima corda con il mignolo al terzo tasto, seconda corda primo tasto con il medio, terza corda libera, quarta corda primo tasto con l'indice. Per fare questo passaggio, volendo, siccome avrete il passaggio Fa e Fa minore, dovrete fare questo. Fate il Fa, poco prima preparate il mignolo e fate questo passaggio. Quindi Fa
Fa minore, poi andando avanti con gli accordi abbiamo il Sol, il classico Sol, il Sol settimo, quindi dovreste conoscerlo bene, poi il Sol quarta o il Sol 4, quindi dalla classica posizione del Sol aggiungiamo il mignolo qua, perché ci sarà questo passaggio Sol, Sol quarta, poi abbiamo il Re minore, il solito Re minore, poi il Re minore settimo, quindi al Re minore classico aggiungeremo questa nota, quindi prima corda terzo tasto, che è un Do più alto, quindi Re settimo, e infine il La minore. Questa tra l'altro è la tonalità originale che trovate anche nel videoclip e nel disco, quindi ce la potete suonare su. Diversa è quella che ha fatto Sanremo, che è un tono sotto. Vediamo ora lo strumming, o meglio gli strumming, che sono tre, andranno mescolati tra loro, anche se di riferimento sarà lo strumming 1, o meglio potrete anche, volendo eseguire, usando le giuste dinamiche, cioè facendo crescere il brano, potrete eseguire tutto anche solo con lo strumming 1, quindi tutti i colpi in giù. Come potete vedere nel PDF che avete scaricato, là dove sono i tre strumming, vedete delle D e delle U. Quindi D sta per down, colpo in giù, e U sta per up, colpo in su. Le D minuscole sono colpo in giù leggero, le D maiuscole sono colpo in giù forte. Strumming 1 ve lo faccio sul Do. Quindi dovrete stare molto leggeri, possibilmente se riuscite anche a fare un palm mute, leggerissimo ma non è indispensabile, l'importante sarà stare leggeri. Date solo i colpi in giù e farete questo 1, 2 e 3 e 4, 1, 2 e 3 e 4, quindi leggermente più veloce di così e... tutto qua. Lo strumming 2 sarà così. Ok, ora l'ho fatto sui primi due accordi, Do e Mi minore, comunque sarà giù, giù, giù con l'accento, giù, su, giù, giù, giù. Al di là degli accenti, l'importante sarà fare giù, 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 su, su, giù, giù, giù. Lo rifaccio lentamente. Giù, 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 su, su, giù, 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 su, su, giù, giù, giù. Passiamo ora allo strumming 3, che è abbastanza simile allo strumming 2, differisce solo nella prima parte, nei primi colpi che date, quindi andrà fatto così. Giù, su, giù, giù. La seconda parte è uguale allo strumming 2. Questo strumming l'ho utilizzato nella seconda metà del ritornello e poi anche per il finale e anche nelle parti, diciamo, dei vocalizzi quasi sempre, quindi anche voi dovrete un po' mescolarli un po' anche a fantasia vostra. L'importante sarà mantenere il tempo del brano. Per avere un'idea del tempo del brano dovrete avere come riferimento lo strumming 1, perché come ho detto prima, con lo strumming 1 comunque potreste tranquillamente eseguire tutto il brano dall'inizio alla fine. Comunque rivediamo lo strumming 3, andrà fatto così. Giù, su, giù, giù, su, giù, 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 su, giù, giù, su, giù, giù, giù. Tutto qua. Vediamo ora l'intro, semplicissimo, Do e Sol appoggiati e poi partite con la strofa. Vediamo ora le prime due strofe, ve le farò con gli accordi appoggiati e vi dirò i punti dei cambi. Ovviamente, come sempre, gli accordi sul testo non sono messi a caso, ma andranno cambiati esattamente là dove vanno cambiati. Se in un punto non c'è il testo della canzone, però sopra c'è un accordo, vorrà dire che là va messo l'accordo, diciamo in una parte di silenzio della voce. Comunque, il primo accordo Do, quindi se sarei vento, quindi andrà fatto un po' prima. Se sarei vento canterai, e già Mi minore. Come avete visto, ho fatto da Do
la mia minore, il do lo faccio così per essere più comodo sul passaggio. Quindi poi andando avanti, se sarai acqua brillerai, e mi minore di nuovo, se sarai fa ciò che sarò sol, e se sarai tempo re minore ti aspetta re settimo ro sol per sempre sol settimo. Poi l'altra strofa do, se sarai luce scalderai mi minore fa, se sarai luna ti vedrò sol, e se sarai qui la minore sol fa. Qui c'è un passaggio abbastanza veloce, quindi fa, se sarai qui non lo saprò, ma, e sono sul do adesso, ma se sei tu re minore lo senti re, re settimo ro, e qui lascio la coda perché parte il ritornello. Quindi il ritornello entrerà con il do, ovunque sarai mi minore, ovunque sarò la minore, in ogni gesto io su io vado sul fa, ti cercherò su cercherò vado sul fa minore, quindi c'è il passaggio fa fa minore, è un passaggio un po' veloce, per farlo appunto dovete fare così fa, e poi preparate già questo e lo usate come perno per passare sul fa minore, quindi io ti cercherò, e tornate sul do, se non ci sarai mi minore io lo capirò la minore, e nel silenzio fa fa minore, quindi io ti ascolterò, e qua vanno avanti gli accordi, c'è una parte di vocalizzi, siamo sul do, oh, mi minore, oh, la minore, poi qua un passaggio veloce, sol, sol settimo, per chiudere il ritornello, e parte l'altra strofa. Vediamo ora la terza strofa, che differisce un po' dalle altre perché è un po' più corta, però ha la parte strumentale che nell'originale è fatta dall'orchestra e noi faremo con dei vocalizzi, o quindi entra sempre con il do, se sarò terra mi alzerai mi minore do, se farà freddo brucerai mi minore, e lo so sono sul fa che mi puoi sentire sol, oh, oh, oh. E ora fa, oh, oh, oh sol, oh, oh, oh la minore, oh, oh, oh sol sol quarta, e qui lascio la coda dell'accordo e vado avanti con la nota della voce perché deve entrare il ponte, oh, dove ogni anima ha un colore mi minore e ogni lacrima il tuo no fa, oh, e sol, se tornerai qui la minore, semmai sol, lo sai fa, che mi minore, re minore, io ti aspette, re, re minore settimo, ro, sol, sol settimo, e qua parte l'ultimo ritornello e il finale. Vi faccio ora il finale, arriverete quindi dal secondo ritornello che è esattamente uguale al primo, se non che allungherete diciamo alcune frasi, alcuni vocalizzi e poi ripeterete anche alcune parole, quindi nello specifico andrete a ripetere l'ultima riga che ora vi eseguirò, quindi però qua dovrete per il finale andare un po' a vostro gusto e anche a vostra fantasia, diciamo potete prendere spunto dal riascoltare l'esecuzione del videoclip, l'esecuzione di Sanremo, anche di Rama, e perché no, riascoltate anche l'inizio, la mia esecuzione, giusto per vedere dove sono i cambi. Comunque, diciamo, l'ultima frase va a ripetere solo alcune cose, quindi io ti ascolterò, quindi ho fatto il passaggio fa, fa minore, do, mi minore, la minore fa, che questi due accordi vanno un po' a chiudere, poi farò un sol e poi dirò l'ultima frase, se sarai vento canterai, e finisco con il do.
E anche per questo tutorial è tutto, vi aspetto al prossimo tutorial, nel frattempo godetevi questa bellissima canzone di Irama e come spesso accade le canzoni più belle del Festival di Sanremo non sono quelle che vincono, chissà perché. Ciao da Ukulele Coach.